Rieccoci, primo Sitter Pares, appuntamento del lunedì, mercoledì, gruppo TV7, siamo in diretta sulla pagina Facebook, ogni volta rientro mi faccio e ci facciamo la pubblicità perché credo e anche dico che queste televisioni locali ogni tanto ritornano di sono importante per il territorio perché seguono tutti i giorni il governatore, seguono tutti i giorni le notizie e quindi davvero io credo che davvero stiamo facendo tutte indistintamente un lavoro davvero straordinario sotto questo profilo in questo momento difficilissimo. Elisabetta, dunque parlo a nome di tutti, non a nome solo nostro. Elisabetta Corazza dalla redazione e dal web. Novità? Allora, ti farei vedere questo video. Praticamente in un comune del Bergamasco, Laglio per la precisione, che è un comune di 4.000 abitanti, il sindaco ha dovuto dopo una settimana richiudere i parchi perché nel weekend si verificavano assembramenti, la gente utilizzava le aree picnic quando insomma era vietato. E appunto, come ti dicevo, ha dovuto chiudere di nuovo con una nuova ordinanza. Invece a Singapore ti faccio vedere come hanno insomma risolto, arginato il problema. Sempre all'estero, vediamo. Praticamente c'è questo cane robot che diffonde, insomma, è in grado di fotografare le persone e di capire se sono troppo distanti, troppo vicini l'uno dall'altro e li fa allontanare. Diffonde anche messaggi in cui invita, insomma, come fa da noi le macchine della protezione civile che ricordano che bisogna stare distanziati e tutto, e lo fa questo robot, dalle sembianze di un cane. Elisabetta, fa paura vederlo così, mamma mia, se c'è qualche donna che ha paura degli animali, vede quello lì, scappa sicuramente Beh, ma è basso, cioè è piccolino, insomma, sì, ti arriva alle ginocchia. Vorrei vedere se ti viene vicino cosa dici. Ma vabbè, ad ogni modo è una novità che veramente prendiamo da altri paesi, non dal nostro, e questo non è che sia una gran bella cosa. Vabbè, messaggi, brava Elisabetta, andiamo avanti, andiamo a leggere i messaggi. Non è vero che il trasporto pubblico locale funziona. A Padova interi quartieri senza collegamenti dopo le 8 di sera. Nella prima cintura urbana zone con autobus all'ora e nessuno nel weekend. Questa è Padova ovviamente. Dovremmo avere anche Lorenzoni collegato, però avevano aggiunta oggi e non so se la terminerà, ve lo sapremo dire. Non ho quasi mai sentito parlare della categoria dei mobilieri, che ora sono anche loro in grosse difficoltà. Dimensioni molto grandi con affitti enormi, tasse, rifiuti valutata a seconda delle dimensioni e poi IMU esagerata, non tenendo conto poi di tutta la merce che è in esposizione. Zanirato, Walter, ne abbiamo già parlato, è chiaro che comprende i mobilieri ma anche tantissime altre attività e ovviamente stiamo dicendo proprio questo, che non dovrebbero pagare per il motivo che abbiamo detto e ridetto. Andiamo al prossimo messaggio. Il 18 maggio faranno riaprire bar e ristoranti e parrucchieri, mi raccomando, perché le signore si sono già prenotate perché hanno la crescita e quindi sono già prenotate e aprono anche loro. Ma secondo voi come faremo a distanziare i tavoli? Parlano di 4 metri l'uno dall'altro, molti di noi hanno locali di nemmeno 50 metri quadri, una morte annunciata. È chiaro che nei paesi, nelle città medievali un attimino come quelle italiane ci sono ristoranti che hanno pochi ovviamente posti da pranzare. Sarà un problema, auguriamoci che con i plateatici, con le parti esterne riescano a coprire quello che non riescono a fare all'interno, però è un'altra grossa problematica. Andiamo nel prossimo. Parlate anche di noi lavoratori stagionali, il nostro settore, se non i riparti di turismo, sarà anche questo, abbiamo fatto una trasmissione proprio la settimana scorsa per quanto riguarda, perché ovviamente noi facciamo trasmissione proprio per i vari settori, abbiamo parlato proprio del turismo, avevamo l'assessore qui e anche lì è un grosso problema e speriamo che addirittura il presidente degli agregatori di Abano ha detto che molto probabilmente tanti non apriranno nemmeno e quindi speriamo che riescano a fare qualcosa di importante. Abbiamo collegato in questo momento il economista Francesco Pontelli, oltre ovviamente al segretario regionale del Partito Democratico. Vediamo se riesco a vedere anche Pontelli, che lo saluto. Ecco, buonasera, eccomi qua. Buonasera Pontelli, la vedo bene là come un pascià, la vedo ben messo, si è riposato e tant'altro, tutto bene Pontelli? Preferisce che mi metta in ginocchio sui ceci così soffro un po'? No, era per salutarlo scherzosamente. Senta, come sarà, come sta andando secondo lei questo periodo? Già ne abbiamo parlato, come vedrà il prossimo imminente futuro, o meglio come lo vede? Ma allora, le preoccupazioni sono molte, questo è evidente. Io invece di star lì tanto a ragionare e guardare cosa succede all'estero,
Negli Stati Uniti, che è un mercato molto importante per noi, perché noi siamo molto simili come modelli di consumo, negli Stati Uniti, nelle aree dove è stato sospeso il lockdown, abbiamo visto i consumatori che stanno rientrando con una certa velocità nei punti vendita, ma attenzione, non nei centri commerciali, perché i centri commerciali di per sé rappresentano un forte assembramento di persone, di conseguenza il pericolo di contagio è molto alto. Per cui si stanno riportando verso quei negozi di prossimità, negozi del centro o di quartiere, dove pur dovendo fare le file possono in qualche modo diciamo, mantenere un rischio di contagio accettabile. Quindi da questo punto di vista io la vedrei una cosa abbastanza positiva per quanto riguarda il dettaglio indipendente. Stiamo sempre parlando del dettaglio indipendente, che è quello che soffre le famose partite IVA del commercio in linea di principio. Poi ho sentito, io vi seguo dall'inizio ovviamente, ho sentito parlare giustamente della grande colpa della burocrazia, che ha anche dimostrato nell'erogazione supposta, anzi promessa e ancora non del tutto avvenuta, relativamente o ai 600 euro per le partite IVA o le famose garanzie dei 400 miliardi. Vi ricordate, Conte, la più grande manovra finanziaria dal dopoguerra ad oggi? D'accordo? Ma la burocrazia da cos'è che trae? Sembra quasi che la burocrazia sia un ectoplasma catapultato da Marte e arrivato per caso in Italia. La burocrazia è colpa della politica, non è che la politica è vittima. E sapete per quale motivo? Per un semplice fatto. In Italia ci sono 160.000 leggi, in Francia 7.000, in Germania 5.500, in Inghilterra 3.000. Se voi andate a prendere per puro divertimento il codice della strada della Germania, è un libricino di 25-30 pagine, noi abbiamo uno a 250 pagine. È l'ipertrofia legislativa della classe politica da 30 anni a questa parte. Noi facciamo ogni anno una riforma fiscale che si somma alla riforma fiscale dell'anno prossimo, dell'anno precedente. Cosa succede? Che tutte le persone che devono adempiere i propri obblighi fiscali, come è giusto che sia, hanno un altro onere aggiuntivo anno per anno. Noi siamo riusciti a modificare la legislazione fiscale ogni anno il doppio di quanto abbiano fatto l'Europa tutta quanta assieme. È colpa della classe politica la forza della burocrazia, perché in 160.000 leggi un buon avvocato o un buon burocrate troverà sempre la scappatella. Molto più difficile in un quadro normativo che sia composto da 3.000, 5.000 o 7.500 norme. Per cui non è che la politica ne sia vittima, è la causa stessa della forza della burocrazia, è la politica. Faccio un esempio chiarissimo. Il nuovo decreto rinascita, 440 pagine, anche io l'ho ricevuto ieri pomeriggio, ma secondo voi me lo vado a leggere? 440 pagine. Dio ha fatto il mondo in 7 giorni, questi scrivono 440 pagine di bonus per i monopattini, bonus per le vacanze. Ma vi sembra che le priorità possono essere un monopattino o la vacanza ad agosto? A Milano mancheranno servizi, a proposito che si parlava giustamente, il primo problema sarà quello dei trasporti pubblici. La metropolitana di Milano trasporta 1.500.000 persone mediamente. Con il nuovo distanziamento sociale potrà trasportarne 350-400, per cui rimane 1.100.000 di domanda inevasa di movimentazione urbana. E cosa fa il sindaco? Fa le piste per i monopattini. E sento dire da uno dei grandi delle Corriere della Sera, bisogna che Milano diventi come Copenaghen, quando Milano con l'Interland ha un PIL che è pari alla Danimarca, non a Copenaghen. Lo capite che siamo arrivati alla fine di un degrado culturale senza pari? Questi non sanno. Posso intervenire? Certo, Bisato. Se siete per Bisato, prego Bisato. Visto che stasera mi sono ritagliato sto ruolo quasi da mosca bianca, ma dottor Pontelli, lei ha messo dentro in un litro d'acqua 25 litri d'acqua che non ci stanno in un contenitore di 1 litro, perché lei non mi può partire dicendo l'esempio di Milano, parlando della mobilità e arrivando a dire che il segnare per terra la pista ciclabile è una baggianata, perché lei sa che dalla settimana prossima
tutte quelle benedette persone che prendevano la metropolitana, i bus in esterna, il tram e che devono andare dentro in quel mezzo al 30% di quanti ce ne stavano prima. Come volano per andare a lavoro? Volano. Cioè, come bisogna con i mezzi privati, ci vanno con i mezzi privati, perché l'obiettivo adesso è quello di dare la libertà alla gente di raggiungere il lavoro. Sa qual è il problema? Voi avete ancora l'ideologia ambientalista che vi offusca la mente. L'obiettivo di una persona che abbia a cuore il lavoro, devo dare la possibilità ai lavoratori in qualsiasi modo, anche con le macchine vecchie, Euro 1, Euro 2, Euro 3, di andare a lavorare. Ma chi ha detto il contrario? Chi ha detto il contrario? Cioè, se uno si prende il monopattino o si prende la bicicletta, può non prendersi l'auto privata? Ma perché? Perché 50 volte perché mi devo sorbire ogni santa sera che vado in TV qualcuno che viene ad insegnarci come si fa tutto dalla sera alla mattina e magari non ha amministrato nemmeno il pianerottolo di casa. Si metta a fare il sindaco assieme a qualcuno di quelli che sono in studio che glielo possono insegnare meglio di quanto possa aver fatto io, e sapere che la stratificazione normativa non è che se l'è inventata qualcuno, è frutto del nostro modo di stare in società, purtroppo, perché fosse semplice tirare una riga bianca dentro un foglio bianco ci riusciremo tutti, ma non è così semplice. Fermo, Pontelli, fermo un attimo. Pontelli, fare una cosa del genere. Pontelli, fermo un attimo, Pontelli. Pontelli, fermo un attimo, perché abbiamo l'assessore al trasporto della Regione Veneto, regione importante, e chi meglio di lei può raccontare e dire quello che voi state dicendo in maniera con molta enfasi. Assessore, prego. Allora, tenete presente... Ha sentito il ragionamento più o meno insomma, che diceva sia Bisato ovviamente che Pontelli. Sì, ma sono le iniziative che sta mettendo in campo il governo. Allora, tenete presente che in questo frangente, in questi 2 mesi e mezzo di emergenza, nel campo dei trasporti le regioni non sono, quando parlo delle regioni parlo di tutte le 20 regioni, non sono stati un interlocutore per il Ministero. Cioè il Ministero non ci considera un interlocutore, fanno le riunioni a livello nazionale con le parti sociali e rappresentanti dei sindacati ovviamente a livello nazionale, con le associazioni di categoria delle aziende di trasporto, ma noi non siamo seduti a questo tavolo, quindi non riusciamo. Abbiamo avuto 15 giorni fa il primo incontro con il Ministro e dopo aver insistito un sacco. Perché? Perché al di là dell'apertura, questo distanziamento che c'è in tutto, che in alcuni settori viene sostanzialmente infranto, parliamo i taxi. Se io dovessi applicare il metro di distanziamento sociale tra i passeggeri di un taxi, porto via una persona, e anche parliamone, se in una macchina da 5 tra il passeggero e l'autista c'è un metro di distanziamento. Non come quelli inglesi. No, vabbè, hanno dato dei contributi, vogliono dare dei contributi per mettere i separé, ma i tassisti non sono d'accordo, perché ci sono problemi con l'assicurazione in caso di incidente, eccetera. Insomma, ci sono delle problematiche che sono veramente pesanti. Noi ci troviamo che da marzo, scusate, i primi di marzo, quando sono stati emessi praticamente i primi di DPCM del lockdown, tutti sono chiuse le università, chiuse le scuole, chiuse le aziende, chiuso tutto. Ci siamo trovati che il 95% dei passeggeri che solitamente utilizzavano il trasporto pubblico si sono volatilizzati. Le aziende di trasporto trasportavano il 5% delle persone che nello stesso mese hanno trasportato nel 2019. Voi rendetevi conto che... Eravamo tutti a casa, caspita, dai. Eravamo tutti a casa? Sì. Per il lockdown? Sì, ma non sto descrivendo la situazione. Sto dicendo che è un dato di fatto, sì, ha ragione. Sì, io sto descrivendo la situazione di fatto. Siamo nelle condizioni però che le aziende di trasporto, i piani economici finanziari delle aziende di trasporto si reggono con il 50%, 48% dato del 2016 in Veneto, di ricavi da tariffe. Voi immaginatevi che nel momento in cui i ricavi da tariffa non ci sono, noi abbiamo piani economici finanziari sostanzialmente dove gli viene a mancare mezzo corpo su cui sostenersi. Adesso con le riaperture che cosa succede? Non è che possiamo parlare di, va bene, marzo e aprile, guardiamo solo le perdite che ci sono state in questi 2 mesi.
Con il distanziamento sociale che viene applicato nei mezzi pubblici, io guardate, sono andata nell'azienda di trasporto su gomma a Verona facendo proprio l'applicazione rigorosa del metro. In un mezzo da 12 metri urbano sono 9 posti le persone che possono occuparle e salire sul mezzo, a fronte di una capienza del mezzo di 97 passeggeri. E quindi? Non è sostenibile, cioè, al di là della perdita che noi abbiamo fatto, ci troviamo nelle condizioni che con un distanziamento di 1 metro all'interno dei mezzi pubblici non riusciremo mai a trovare l'equilibrio, quindi ci troviamo, e che adesso abbiamo le scuole chiuse, attenzione, perché il sistema imploderà quando ci troveremo a settembre con tutti gli studenti da portare a scuola, perché io oggi sono assessore ai trasporti della Regione del Veneto, ma non ho ancora capito se il Ministro farà turni, farà una diversificazione dell'orario di entrata a scuola, oppure ci sarà il sistema di mezzi. Studenti seguiranno in didattica a distanza e mezzi seguiranno a scuola. Siamo a maggio, se io non lo so domani come organizzare il sistema di trasporto pubblico, non ci possiamo trovare a settembre nelle condizioni di poter in 224 mettere insieme un sistema, perché con questi numeri vuol dire che io, dove prima portavo via studenti con un autobus, devo mettere 4 autobus fisicamente per portare 4, 5, 6 autobus per portare quelli che portavo prima, ma io gli autobus non li produco con uno schiocco di dita, perché gli autobus fisicamente non ci sono. C'è tutta la parte degli autobus dei noleggi con conducente privato che facevano gite, gran turismo, eccetera, che anche quelli sono letteralmente fermi, hanno gli autobus fermi in garage, che si sono messi a disposizione, ma c'è un problema normativo, c'è un problema che l'abbiamo sottoposto al Ministro, e il Ministro ha detto che nel DPCM l'avrebbe inserito, ma non l'ha inserito, e ci troviamo nelle condizioni che loro possono fare il trasporto privato ma non possono fare il trasporto pubblico. Come Regione abbiamo chiesto all'inizio della pandemia, ai primi di marzo, al Governo di stanziare 600 milioni per affrontare l'emergenza immediata e poi di integrare a seconda delle necessità. A distanza di 2 mesi non abbiamo ancora certezza di questi fondi. Quando abbiamo incontrato il Ministro, quella volta che l'abbiamo incontrato, ci ha parlato di uno stanziamento di 800 milioni, con un'integrazione del fondo di 58 milioni, nell'ultima versione del decreto liquidità, quello insomma che è arrivato oggi a 12:30, il fondo ad hoc che abbiamo chiesto risulta ancora XXX, qualche collega assessore ha detto che sarà 500 milioni, ma prima, leggendo l'articolo, ho avuto la sorpresa che i 500 milioni non saranno, o 600 milioni non saranno solo per il TPL regionale, ma saranno per il TPL regionale, per la lunga percorrenza, quindi parliamo delle Frecce piuttosto che Italo, saranno per i treni indivisi, parliamo degli interregionali, che per quanto riguarda la Regione Veneto vuol dire i treni che vanno dal Brennero a Bologna, piuttosto che i treni che vanno da Venezia a Trieste, che sono pagati dello Stato. Quindi noi avevamo chiesto un fondo ad hoc per le regioni, per il TPL, quel fondo ad hoc invece verrà messo a disposizione di tutti. Attenzione, non solo questo, in questo fondo ci saranno anche tutte le risorse per la restituzione di tutti gli abbonamenti non goduti in questi 2 mesi e nei mesi futuri, tutti gli abbonamenti scolastici dei ragazzi, degli studenti, dei lavoratori che non hanno potuto utilizzarlo. In virtù di quello che sta dicendo, lasciamo stare settembre, che è un problema, ho già capito, di una gravità enorme da risolvere, però lunedì, come diceva il Bisato e anche Pontelli, si riprende il lavoro, riprendono tutti, e quindi con i trasporti cosa succederà, visto che la capienza... Le aziende sono in difficoltà, perché al di là della capienza loro non hanno certezza sulla cassa integrazione. Le aziende, quando io li incontro a un tavolo regionale, sia con le aziende della gomma, sia con l'acqua che con il ferro, le aziende mi dicono: assessore, noi mettiamo in campo i servizi perché in questo momento riescono ancora a far fronte, anche se adesso sicuramente arriveranno i messaggi, no, ma ci sono state delle difficoltà, ci sono alcune linee che sono in difficoltà, sì, ma diciamo che in genere
ad esempio nella provincia di Belluno parliamo di un 3-4% di passeggeri rispetto a quelli dell'anno scorso, riescono ancora a farci fronte. La cosa drammatica è che le aziende stanno dicendo sì, ma noi stiamo mettendo in campo i servizi senza avere alcuna certezza che questi servizi verranno pagati. Il Fondo Nazionale Trasporti, scusate perché è giusto dire questa cosa, nel Cura Italia hanno approvato un emendamento che è stato sostanzialmente molto contestato dalle regioni, perché è stato stabilito che il Fondo Nazionale Trasporti, che costituisce il 50% di quel fabbisogno che hanno bisogno le aziende di trasporto, verrà erogato a sostanzialmente vuoto per pieno, indipendentemente dai chilometri che le aziende avranno fatto, e non sarà concesso alle regioni di poter fare una rendicontazione. Noi avevamo detto al governo: erogate tutto il Fondo Nazionale Trasporti, okay, che per il Veneto cuba circa 410 milioni, 406 milioni, erogatelo tutto. A settembre noi prendiamo tutti i chilometri, le ore moto che hanno fatto tutte le aziende, facciamo un conteggio, una rendicontazione, minori ricavi da tariffa, minori costi, perché le aziende hanno avuto anche minori costi, più costi, vediamo che cosa rimane e eroghiamo sostanzialmente attingendo dal fondo ad hoc e dall'integrazione del Fondo Nazionale Trasporti. Lo Stato invece ci ha detto no, voi quei soldi lì li date a prescindere da tutto. La Corte dei Conti potrebbe anche avere qualcosa da ridire, perché tu dai a delle aziende, indipendentemente dal servizio erogato, delle risorse pubbliche senza poter dire nulla, e questo è fondamentale, che la rendicontazione ce la facciano fare. Poi è un dato di fatto che quei soldi non saranno sufficienti, perché manca tutto il 50% delle tariffe, ma se il fondo sarà di 500 milioni, do atto che a parole il Ministro aveva detto vi diamo 800 milioni, poi quelli che serviranno ve li daremo. Tenete presente, parlo sempre di trasporto pubblico locale, non parlo di alta velocità. Però vuoto per pieno, abbiamo fatto un conto con i nostri colleghi assessori, sono in contatto con l'Emilia Romagna, con la Toscana, con il Piemonte, Liguria, Lombardia, Friuli. Serviranno 2 miliardi entro fine anno per chiudere il buco del trasporto pubblico locale. E nessuna regione può farsene carico. Bene, stia attenta, tutto bene, anche qui problemi, poi do la parola a Bisciotta che vuole intervenire, però lunedì riprendono tutte le attività. Lunedì scorso, quando è stata la prima quasi apertura totale a Venezia, proprio Venezia Mestre, gli autobus della gente che andava con i policristi a lavoro erano non 9 persone, erano strapieni uno attaccato all'altro perché abbiamo fatto i servizi. La domanda lunedì ce ne saranno ancora di più, quindi devono andare con le auto private, in bicicletta, in monopattini, come devono andare a lavoro perché non ci sono autobus e quei pochi che ci sono devono far entrare meno persone ovviamente. Abbiamo un grosso problema su Venezia, perché i problemi che ci sono stati su Venezia non li abbiamo avuti perché... Allora, la città metropolitana che ha la gestione della navigazione e del bus deve fare un atto di fede e mettere a disposizione i mezzi. Io parlo praticamente col direttore di ACTV. Se le interrompo, se prima in un autobus stavano 80 persone, oggi ce ne stanno 9. Per farne uno io mi auguro che nel DPCM che faranno per il 18... No, allora... Parliamo sempre di responsabilità, poi per carità scarichiamo pure le responsabilità sulle regioni. Le regioni hanno dimostrato anche oggi, le regioni hanno dimostrato anche oggi di sapersele prendere le responsabilità, ma il governo nel DPCM per il 18 di maggio dovrebbe prevedere una norma che permetta di infrangere il metro nel momento in cui uno porta la mascherina, perché se manteniamo il metro come parametro fisso, cioè, possiamo anche chiuderlo il trasporto pubblico locale, perché tra 3 mesi il trasporto pubblico locale non ci sarà più, ma le persone non potranno accedere agli autobus, anche perché c'è un grosso problema anche da un punto di vista di vigilanza, perché la vigilanza non spetta alle aziende, le aziende non sono nelle condizioni di poter controllare il carico degli autobus, continuiamo a vedere tutti i giorni fate servizi, persone rimaste a terra che non sono salite, l'autobus
l'autobus pieno e ci sono persone in cassa integrazione e ci sono autobus fermi, perché le aziende hanno le persone in cassa integrazione e gli autobus fermi. Le aziende mi dicono: ma assessore, se noi non abbiamo garanzie sulla cassa integrazione che venga prorogata e non abbiamo garanzie di un fondo ad hoc che ci faccia entrare, perché è vero che ci sono problemi di flussi di mobilità, Baretta ha detto la settimana scorsa a noi che viene prolungata la cassa integrazione per altri 9 mesi, ha detto qui in televisione. Scusate, ma sono le 9 settimane che erano già previste. No, addirittura non è proprio così nemmeno nella bozza del decreto rilancio. C'è un problema che rimane un termine praticamente, che è quello del divieto di licenziamenti, sì, o a metà luglio o a fine luglio, e praticamente 14 settimane complessive delle 9 già trascorse. Esatto. Questa è la bozza che è uscita alle 12:30. Scusate, però posso dire una cosa, visto che mi ha tirato fuori Baretta, che ha fatto una dichiarazione che io non gli ho risposto. Baretta ha detto che sono già stati liquidati 321 milioni di euro alle regioni e che le regioni, anche la regione Veneto, non ha liquidato alle aziende di trasporto. Considerate, lo sa bene il vicepresidente Forcolin, perché avendo il bilancio ne è conscio, la regione Veneto ha anticipato per le prime 3 mensilità 135 milioni di euro, che se la regione Veneto non le avesse anticipate gli autobus non avrebbero girato e neanche i treni, e ci siamo ritrovati che i soldi per la copertura di quei 135 milioni sono arrivati il 17 di aprile, oggi siamo l'11 maggio. Ti chiedo gentilmente, perché lei lei ovviamente sarà in questa parte. Vengo subito, sarà la protagonista. Io voglio sapere una domanda molto semplice prima della pubblicità, poi prima Bisato se è rapido. Lunedì riprendono il lavoro, se lo Stato non dà il distanziamento sociale di 1 metro e mantiene le regole, come andranno a lavorare questi qui? Dovranno andare con l'auto propria, con i mezzi propri? No, a Venezia non ci possono andare con l'auto propria, perché saranno in difficoltà. Parli tutto il Veneto, assessore. Allora, bisogna trovare, nel DPCM del 18 maggio ci devono essere delle soluzioni chiare che cominciano a dare delle risposte anche al trasporto pubblico locale, perché fino a questo momento non le abbiamo avute, perché purtroppo, non so se ve ne siete resi conto, ma ritorniamo a vedere articoli di persone morte in incidenti stradali, perché nel momento in cui le persone tornano ad utilizzare il mezzo privato vuol dire più intasamento, più tempo che tu ci metti, più incidenti e più inquinamento. Perfetto. Quindi è sbagliato invitare le persone ad utilizzare il mezzo privato, bisogna metterli nelle condizioni di poter utilizzare in sicurezza il mezzo pubblico. È ovvio che mentre se non ci sono devono dare garanzie alle aziende di trasporto, devono mettere nelle condizioni le aziende di trasporto di mettere in campo i mezzi, perché i mezzi ci sono almeno per poter dare una risposta in questo frangente, finché non ci sarà la riapertura delle scuole. Con la riapertura delle scuole si andrà al collasso e certezze economiche. Però, e poi vado in pubblicità, Bisato risponde dopo la pubblicità. Però succede anche che gli autobus e i mezzi pubblici saranno pieni nelle ore di punta, cioè nell'andare al lavoro. Guardi che noi abbiamo ad oggi un 10% degli utenti pre-Covid che stanno girando. Quindi noi abbiamo i mezzi a disposizione per poter far fronte anche ad un droplet ridotto. Ferma lì, andiamo in pubblicità. Rimanete tutti lì, pubblicità.